Allora, tutto questo progetto, questo album, è nato da 8 anni di vissuto, di questi ultimi anni della mia vita e della vita del mio compagno e dei suoi figli. Io sono arrivata, diciamo, quando ho incontrato il mio compagno, lui aveva perso la moglie qualche tempo prima e dunque mi sono ritrovata in questa situazione delicata e era molto contrastante perché c'era tanto amore ma c'era anche il lutto e abbiamo cominciato a scrivere canzoni. Purtroppo qualche tempo dopo mi sono ammalata io e dunque si sono aggiunti questi temi. Abbiamo continuato a creare insieme e i temi che sono usciti parlano per me di questo fatto di essere sull'orlo tra la vita e la morte. Dunque tante canzoni parlano di questo. Je me suis vue si pâle, je me suis vue sans vie, une mue jusqu'au dernier cil, fut-il le dernier. Il nome dell'album è I'm Nobody ed è un gioco di parole perché vuol dire anche non sono soltanto un corpo, c'è anche la malattia che attacca questo, diciamo, che attacca questo corpo. In tutto l'album, come dicevo, siamo tra la vita e la morte e l'idea di I'm Nobody è anche questo, sono il corpo ma sono anche anima. C'è una canzone che si chiama I Saw Me So Pale, parla veramente di questa cosa di essere, non sa se uno domani vivrà, no? E dunque è veramente questo momento sospeso dove la vita è attaccata a un filo, dove uno è faccia a faccia con la morte. Parla del fatto di perdere tutto, no? Perdere i capelli, perdere anche, non c'è più una ciglia, niente. È come una muta, e spogliarsi io l'ho vissuto come per rinascere. Il fatto di non essere nessuno ci offre l'opportunità di essere veramente se stessi. Andiamo all'essenza di chi siamo perché non ci sono più i punti di riferimento che avevamo. Dancing, I'm a flame, balancing with no name. Dancing, I'm a flame, I'm nobody. Dancing, I'm nobody. C'è una canzone che abbiamo scritto veramente molto all'inizio, dove Bartolomeo canta quello che vuole dire alla moglie. Ed era credo la nostra prima collaborazione. Io ho scritto la risposta. E dunque tutte queste canzoni sono attorno a questo, alla perdita,
all'amore, al fatto di perdere o di avere paura di perdere la persona amata. E io sono molto grata in tutta questa storia di tutto questo amore anche che c'è con i figli. C'è una canzone che è un omaggio alla madre dei figli del mio compagno. Le parole sono: nei loro occhi vedo i tuoi, e quando loro crescono ti vedo come un sole che sorge. Your soul, mother, is alive. In divine arms, you rest. C'è un voler custodire la fragilità, la preziosità della vita anche attraverso i fili e attraverso quello che costruiamo anche con la musica. Tutto questo progetto è un desiderio di condividere questi temi essenziali che tanta gente vive, ma non è una cosa di cui si parla così facilmente. Mi sono reso conto dell'importanza dell'amore ed è questo, ed attraversare queste esperienze sempre nell'amore, che fa che uno può andare avanti, ma non vuol dire non viverli, vuol dire vivere le cose veramente profondamente, accettarle. A volte c'è disperazione, non è facile accettare, ma il fatto di avere questo sostegno dell'amore fa che si può attraversare tutto questo nelle migliori condizioni possibili, si può dire così. È stato tutto un lungo processo perché anche certe canzoni sono difficili da cantare, per registrare a volte non ce la facevo perché era troppo sconvolgente andare a toccare di nuovo queste parti di me. È una cosa che abbiamo creato insieme. Da il suo vissuto, dal mio vissuto, dal vissuto dei figli, e queste canzoni hanno preso il tempo che ci voleva, perché sono 2 anni che ci abbiamo lavorato ed è stato giusto così. E quando abbiamo registrato con Hans, Livia Bella, abbiamo registrato tutti e 3 insieme, perché volevamo creare anche questo essere insieme e essere nell'emozione della canzone insieme. I feel the angels' wings rustling, harmonies, sparkling voices that have never been heard, never heard before. Harmless Night è una canzone che quando ha composto la musica mi sono innamorata di questa musica, ed è una canzone che parla proprio di questo momento. È una notte di amore, una notte dove uno si sente protetto, e dove la paura svanisce, ed è di questo amore che questa canzone parla, di questo amore che ti porta, e questa voglia di vivere, perché hai voglia di vivere questo amore il più tempo possibile. E questa speranza c'è stata comunque sempre, è quello che
che mi ha anche portata, che ci ha portati avanti. Car avec toi, mon amour, avec toi, je vois le jour. Sento tanta gratitudine per il vissuto, anche se è stato a volte difficile, per le persone che sono state, che mi hanno avvolta, soprattutto Bartolomeo, i figli, la mia mamma e sento gratitudine veramente di essere viva. Sono fortunata, mi sento fortunata. Ho anche tanta gratitudine per le persone che hanno contribuito al progetto. C'è Hans Liviabella che si è integrato al progetto in modo molto delicato, con il suo talento e la sua sensibilità. E da Hans abbiamo conosciuto Lee Bradshaw, che è un produttore australiano, e lui anche si è lasciato toccare dal progetto e ha trovato gli arrangiamenti, ci ha fatto arrangiamenti veramente in adeguazione con quello che volevamo dire. Alle donne che hanno vissuto, a quelle che sono sopravvissute e a quelle che non ci sono più. Sono molto contenta di poter adesso anche condividere questo progetto, cantare queste canzoni, e non vediamo l'ora di suonare e di poter vivere questo con la gente, perché con le persone è una cosa che ci piace tanto, questo legame, questo intercambio con la gente.